Ciao Pintina, dove siamo? Siamo fuori. Ci sono queste fontane, che bello vero eh? Che bello bello eh? Tieni voglia di buttarti nell'erba e stendere. Siediamoci là dove sono i cosi più alti. Siamo più comodi. C'hai capito? Quello scolino è troppo basso, là si alza. Quindi diventa più comodo. Perché i panchine manco a pagarli. Nooo! C'è qua qua. Bello questo comico, vero? Salute, salute. Grazie. Non so come la maglietta di superman, qua ce n'è uno. Lì ce n'è un altro. Vabbè. Tu non hai bisogno della maglietta di superman. Non so che volevo metterla, ma mi sono scordato. Ce l'ho io anch'io come la maglietta così. Oh bello qua, quante fontane esistono? Non è possibile, domani piove. No, infatti non può. Ciao Pitina. Ciao Pitino. Allora so. Qua ragazzi. No ma queste sono le solite frasi che si dicono per fare, vedere come la pitina si offende e fa l'offesa. Godiamo dentro il suo naso, zoom dentro il naso. chi schifo però hai preso una bella rivincita morale oggi con Mickey Gagat Mickey Gagat Mickey Gagat